Scafaro commenta: ebbi più che una sensazione. Dietro quelle vicende, gli attentati e gli scandali del 93, si intravedeva se non una strategia unitaria che riconducesse ad apparati dello Stato un intreccio di interessi che si sovrapponevano, mettendo a rischio la salvezza democratica del paese, un pericolo che denunciai agli italiani. Anche Carlo Azeglio Ciampi, in quel periodo capo del governo, ricostituisce il clima teso di quei giorni e il timore di un attacco alle istituzioni democratiche. Alla domanda sullo spettro di un colpo di Stato pronto a scattare in Italia, Ciampi risponde: in quelle settimane davvero si temeva un colpo di Stato. I treni non funzionavano, i telefoni erano spesso scollegati. Lo ammetto, io temetti il peso dopo 3 o 4 ore a Palazzo Chigi col telefono isolato. Di quelle giornate quel che ricordo ancora molto bene furono i sospetti diffusi di collegamento con la P2. Ma c'è stato davvero il rischio di un colpo di Stato piduista durante la stagione dello stazismo dei primi anni 90? I piduisti ebbero a che fare con la strategia della tensione, risponde l'ex procuratore nazionale Piero Luigi Vigni. Avevano il potere di orientare le scelte politiche depistando le indagini. È un fatto che all'epoca alcuni dei nostri primari livelli dei servizi segreti fossero iscritti alla P2. Questo fu quantomeno un indice, ma sarebbe stato più facile se avessimo trovato politici di rilievo iscritti alla mafia. Roma, 23 novembre 93. Giudizi quasi tutti polemici, anche fra i giornalisti delle sue testate, sull'annuncio di Silvio Berlusconi di essere disposto a impegnarsi in politica in prima persona, per riunire tutte le forze moderate e contrastare quelle di sinistra. Palermo, 23 novembre 93. Vincenzo Scarantino è condannato a 9 anni di carcere per detenzione di sostanze stupefacenti dei magistrati della 4ª sezione del Tribunale di Palermo. Con lui è condannato anche il fratello Umberto. Fratelli Scarantino erano stati chiamati in causa dal pentito Salvatore Ausello, che ha rivelato di aver acquistato più volte partite di eroina dai 2 fratelli nel quartiere Guadagna per poi rivenderle. Roma, 28 novembre 1993. I presidenti di Camera e Senato Giorgio Napolitano e Giovanni Spadolini si schierano contro l'ingresso in politica di Berlusconi, perché i confini fra imprenditoria e politica devono restare ben separate, ben segnate. Milano, 8 dicembre 93. Il partito di Berlusconi è quasi pronto, lo disse all'Espresso Vittorio Sgarbi, una macchina formidabile, invincibile e diabolica, allestita con criteri così sofisticati che i partiti tradizionali saranno letteralmente travolti. E poi il Cavaliere ha cominciato a preparare una nuova classe dirigente selezionando le candidature dei parlamentari prossimi. Roma, 28 dicembre 93. Conferenza stampa di Carlo Azeglio Ciampi. Il Presidente del Consiglio dichiara che con il raggiungimento degli obiettivi che si era posto il governo considera esaurito il suo mandato e non si candiderà alle prossime elezioni. Roma, 31 dicembre 93. Nel messaggio inaugurale di fine anno trasmesso da tutte le reti televisive, il Presidente Scalfaro afferma che l'Italia sta risorgendo e che il popolo italiano vuole che si voti patience e si vada alle elezioni anticipate. Il Presidente conferma quindi la sua volontà di sciogliere il Parlamento per farne eleggere un altro con nuove leggi elettorali. Con queste dichiarazioni si chiude ufficialmente la storia della Prima Repubblica. La moratoria e il trionfo di Forza Italia. Gennaio-novembre 94. L'anno si apre con l'arresto dei fratelli Giuseppe e Filippo Graviano, capimafia di Brancazzo, trasferitisi a Milano da qualche mese per coltivare i propri contatti politici e finanziari. Sono i principali attori delle
Stasi del 93. La loro cattura ferma le bombe alla Rosseria. Il gruppo Falcone-Borsellino, ora che Andriotta ha messo in trappola Scarantino, offretta di chiudere l'indagine su Via D'Amelio e di consegnare i manovali della Stasi all'opinione pubblica e alla magistratura. Nel giugno del 94 Scarantino salta al fosso e racconta dall'interno la sua verità sulla dinamica della Stasi. La riunione con Reine in casa del mafioso Carascibetta, furto della Fiat 126, caricamento di tritolo nell'officina di Orofino, l'avvertimento dei fratelli Scorto, che l'utenza telefonica di casa di Borsellino era stata intercettata, il ruolo di suo cognato Salvatore Profeta e la consegna dell'autobomba al comando di morte, domenica 19 luglio alle 6 del mattino in piazza Leoni a Palermo. Nei suoi primi verbali Scarantino non si limita a offrire notizie sulla Stasi, ma si accredita come un mafioso doc. Confessa numerosi omicidi e si dice a conoscenza dei grandi segreti di Cosa Nostra, prendendo però alcune cantonate che da subito si rivelano macroscopiche agli occhi di alcuni dei più attrezzati inquirenti. In bocca a Scarantino, come nella più grottesca delle parodie boscatanese, Alfio Ferrito diventa Alfio Forlite. L'uccisione del principe di Villa Grazia Stefano Bontade, assassinato nell'81 a Palermo dai Corleonesi, diventa un omicidio per un debito non saldato nel quale è coinvolto tale Ignazio Ingarcia, detto Uboia Cani. E tra gli omicidi confessati dal neopentito spunta anche una decapitazione a dir poco fantasiosa da lui compiuta con un tagliabalsa. Particolare che insieme alla dinamica degli altri delitti indurrà il PM Alfonso Sabella a definire Scarantino un teste del tutto fasullo. Ma il più controverso dei racconti del collaboratore è quello che riguarda la riunione a casa Carascibetta, nella quale Reina avrebbe comunicato la decisione di uccidere Borsellino ai primi di luglio del 92. La riunione alla quale Scarantino disse di aver accompagnato i boss della sua borgata, di essere rimasto fuori dalla stanza e di essere entrato per prendere un bicchiere d'acqua proprio nel momento in cui Reina pronunciava la condanna a morte del magistrato. A questo connuto lo dobbiamo fare saltare in aria, non come Falcone che la stava facendo franca. La circostanza viene smentita categoricamente da 4 pentiti che Scarantino indica come presenti: Salvatore Cansemi, Gioacchino La Barbera, Mario Santo Di Matteo e Giovanni Brusca. In una serie di confronti i 4 dichiarano di non aver mai visto il Pissotto della Guadagna e arrivano a ridicolizzare le rivelazioni. Nonostante le smentite clamorose dei collaboratori più accreditati, le dichiarazioni di Scarantino portano all'arresto di un consistente pezzo della cupola di Cosa Nostra. In testa i boss di Brancazzo della Guadagna, ma soprattutto le chiamate di correità del neopentito vestono di mafia l'indagine di La Barbera e costituiscono le premesse del processo Borsellino bis, che reggerà fino alla Cassazione, ponendo al Pissotto della Guadagna una patente di definitiva credibilità e trasformandola nel teste chiave della Stasi di Via D'Amelio. Mentre i familiari di Scarantino denunciano apertamente il pentimento pilotato del loro congiunto sottoposto, dicono, a violenze e minacce nel carcere di Pianosa, finisce nel nulla l'indagine sui mandanti occulti. Annaldo Barbera raggiunge l'agognato traguardo, diventa questore di Palermo. Ma per il procuratore Tinebra il momento del successo è di breve durata. In ottobre Elsa Boccassini lascia la procura con una lettera nella quale manifesta tutti i suoi dubbi su Scarantino e invita il capo dell'ufficio a vigilare affinché il PM verbalizzino i collaboratori nel rispetto delle norme processuali. Il paese intanto vive un momento di tregua. Dopo il fallito attentato all'Olimpico e l'arresto del boss Graviano si chiude la stagione terroristica dei corleonesi dell'ala stasista.
Cosa Nostra ormai saldamente in mano Provenzano offre ai nuovi referenti politici una moratoria di 10 anni in cambio della promessa di una serie di modifiche legislative in tema di politica giudiziaria. Non si spara più in Italia. L'epoca del negoziato a suon di bombe è chiusa. Si apre la nuova stagione della Pax mafiosa voluta da Provenzano e in carcere si ricomincia a parlare di dissociazione. La geniale invenzione di Binnu è scositata a sentire Massimo Sansimino nel lontano 88 e presente all'ultimo punto del papero nel 92 per risolvere i problemi dei boss detenuti. In coincidenza con la notizia del pentimento di Scarantino che lo accusa di essere tra i mandanti della strage di Via D'Amelio,